E' facile, è facile, è facile, è facile, è facile. E' facile, è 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 facile, che toglie le cari del mondo, accoglie le nostre persone. Rispiedi alla vita del Padre, abiti e cari, perché sono il Santo, sono il Signore, sono la Lui, sono il Cristo, il Santo, nella gloria del Padre, amico. Maria, Maria, Viva Gesù! Maria, Maria, Viva Gesù! Grazie per la visione!